La fine si avvicina Si vocifera in tutto il paese Che l'ora del giudizio incomba su di noi Che follia è questa? È una maledizione dall'inferno Inflitta su di noi dalla strega nera Siete colpevoli di aver frequentato il diavolo No, aspettate Procedi Io sono Bemen di Blaybrook Il tuo nome è divenuto leggenda Dovrai condurre la strega Severak Dove tu distruggerai i suoi poteri È la strega? A me non sembra Porterò la ragazza Ma se non è come voi dite Non vi permetterò di bruciarla Tu non sei come gli altri Credi che sia una strega Bemen? Non farti ingannare Vede la debolezza che giace nel nostro cuore E tutto ciò che vede lo userà contro di noi Tu non hai paura di me Oppure sì? Gli uomini sono pronti alla battaglia Restino in fila dietro di me Metterà un uomo contro l'altro Saranno puniti Finiamola Servirà molta acqua santa Spendiamola Evicoming Spendiamola Spendiamola Grazie a tutti